In bocca al lupo a voi. Grazie. Chi è mai quel vecchio che sul fianco posa, con sguardo truce e con altero aspetto, mentre la mantiene la fronte ascosa, di pianto molle, il ciglio, il volto, il petto? Chiedo a una ninfa bella come rosa, che ispirando il mio cor nobile affetto, sul ponte dolcemente si riposa, di solo vaga sopra il fiume retto. Ella risponde con sorriso ameno: sappi, mortale, che la fama io sono, quello è calore al cuor si mise un freno. Egli superbo un giorno, oggi avvilito, di Ferdinando che ange a piede del trono, di cui la gloria al mondo intero io dico. Ad calorem fugium, gemma di fiumi. Gemma di fiumi, calore, conobile calore, o calore, difensore dei porti e amante delle ninfe, la cui sorgente azzurra, nutrendosi nel dolce seno di Montella, alimenta amore eterno. Il fiume calore ha ispirato la studentessa Paola Mangolino, che ha creato questi versi. Un applauso. Il ponte. Ove il vento scioglie ricci e bioti, tra le sponde sconosciute, sorcate da raggi d'argento caldo, portavano a valle raggi di sole e il loro passo, che pur tardi arriva, reduci dall'arcaico monte, bagna le sponde floride e ulivi e le viti. L'uomo ha unito le terre, vinto gli spazi, l'acqua ne ha diviso la volontà, stemprato le anime, e il ponte di ferro e le ori di pietra, ora fuggiti, stipati lontano, le antiche colonne senza braccia osservano sgretolarsi il Manfredi defunto e il ponte. Bravo. Bene, la parola all'avvocato Tanzillo per un breve intervento. Grazie ragazzi, è sempre piacevole stare insieme con i giovani. Solo per completare l'esposizione, i ragazzi hanno letto due brani poetici che io riporto in appendice, dedicati al fiume calore. Uno era per la costruzione del ponte di ferro sul calore in Solopaga, del giudice civile di Pescola Mazza. L'altro è un carme scritto nel 1500 da Giovanni Cotta, che era uno studioso e un dotto della città di Verona, che rimase così colpito dalla bellezza di questo fiume che ne scrisse un carme, e da quando ho ricercato mi sembra che sia l'unico poema scritto su un fiume, o quantomeno sul fiume Calore. Questi due brani sono stati, diciamo così, inseriti in questo libricino proprio per arricchire e dare fondamento al valore del fiume Calore. Miscellanea di scritti.